Torno a parlare sottovoce, del silenzio che hai lasciato dietro te. Nemmeno due mesi sono trascorsi. Dire che mi manchi non rende l'idea dell'eco sonoro che è arrestato per le scale, che ti portavano alla mia porta. Esso scandisce ogni ora del mattino perché sempre mi sorprendevi, senza avviso ti presentavi come un questuante che chiedeva misericordia per la solitudine. Ti raccomandavo d'aver cura di te, di congedere e mi andavo con un abbraccio alleato. Il male famelico soltanto le tue ossa mi aveva lasciato da stringere. Poi in ospedale, in cerca della tua anima, hai giocato tutta la vita a nascondino, il tuo sfuggire, l'inutile preghiera, la vita troppo severa con te. Niente t'ha voluto lasciare la morte. Pietà filiale, un bacio sulla fronte.